Sì, sì, sì! Proviamo con la spinta allo scimolo blu delle caravelle Con vetta che fa la finta Via! Vai! Forza! Velocità massima! Venga piega! Salto! Proviamo alla lunga velocità statosferiche La velocità c'è tutta Ma se ne è andato La curva! E ne ha 200 all'ora Alla fine Velocità statosferiche C'è partito malissimo ragazzi Che bello! Guarda che piega! Tocca! Tocca! Dammi che direzione! Tocca di là! Guarda guarda! Guarda che roba! Guarda che roba! Guarda che roba! Che velocità! Guarda che! Guarda che roba! Guarda che roba! Guarda che sono trattata di am bevo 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 sono ubriaco e sono felice anche se poi muovito questo guano da x che diventa a freccia verde via vai raga siete pronti garone aspetta aspettate fermi tutti 3 2 1 via no io ero così e poi è partito lui ciao ma anche io ero sbagliato non è non è ma lo sto in uno ci siamo una donna Sì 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 Sì, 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 sì.